Mi sono tuffato in una pagina del mio cuore, senza criterio e senza prudenza. Era ampia, bianca e silenziosa, vuota. Solo un abbozzo di radice spuntava proprio nel mezzo, come un albero che abbia smarrito il senno e vagheggi di crescere al contrario. Così iniziai il mio viaggio. Mi offrì al mondo con le radici che artigliavano il cielo. Ma non c'era appiglio lassù. Ricaddi e scoprì che sarei cresciuto obliquo, di traverso alle vie consuete. Con le pagine squadernate a lungo si sviò il cuore mio. Eppure ancora, oggi, spuntano radici. Ma ora artigliano la terra in cerca di una presunta eternità che mi faccia illudere e durare illuso.